Ieri in piazza c'erano più gente che non la sera di Natale e assolutamente tutti, la maggior parte con le mascherine, ma sicuramente senza il distanziamento. È uno dei risvolti negativi di una manifestazione che si è svolta nel segno di civiltà e democrazia. E quanto ha sottolineato la Prefettura nel rapporto inviato questa mattina al Ministero dell'Interno. Ben diverso di quanto è accaduto a Milano e a Napoli, dove certamente ai manifestanti si sono mescolate frange estremiste, qui tenute a debita distanza. L'assenza di bandiere, il partito però non ha impedito, secondo il prefetto, ai politici di prendere parola con toni un po' sopra le righe. Non ho apprezzato tutto quello che è stato detto, soprattutto alcuni toni, perché comunque occorre avere rispetto nei confronti di chi ci amministra, di chi ci governa, perché si assumono comunque delle responsabilità e soprattutto i toni di alcuni politici, perché proprio loro dovrebbero sapere che è difficile fare scelte che accontentano tutti quando gli interessi in gioco sono contrapposti, ma tutti da tutelare. Di certo che Treviso ha inviato a Roma un forte segnale di scontento, ma sempre tutto sommato nei binari della legalità. Un fatto importante per il prefetto che però indica le restrettezze di questo periodo come pegno da pagare per poter poi vivere più liberamente l'ultimo periodo dell'anno. La speranza è proprio questa, che si debba chiudere ora e magari non completamente per avere magari fra un mese già una prospettiva di ripresa che poi io mi auguro sia piena, così come abbiamo visto d'altro canto subito dopo la fine del primo lockdown. Per questo è chiara l'indicazione verso chi organizzerà le prossime manifestazioni. Dovessero esserci altre richieste di manifestare per questi o per altri motivi, si sarà molto severi proprio nel concedere eventualmente la piazza se non ci sono garanzie che non si ripetano questi assembramenti.